Ed ora lasciamo la parola al dottor Paolo Madeschi con la sua consueta rubrica 3 minuti per la tua salute. Ha incontrato la dottoressa Orlando. Benvenuti a una nuova puntata di 3 minuti per la tua salute, il programma di Videosound che parla dei problemi della salute. Oggi parleremo di un argomento nuovo. Abbiamo il piacere di avere ospite qui la dottoressa Federica Orlando, che è la responsabile dell'unità operativa semplice della Stroke Unit e delle malattie cerebrovascolari, che è un dipartimento, poi ci parlerà lei, un reparto che fa parte di un dipartimento, quello di neurologia, e che tratta alcune patologie frequenti e che a volte lasciano molto perplessa le persone e i familiari delle persone colpite. Ecco, infatti oggi parleremo proprio di 2 di queste patologie, dell'ictus e naturalmente anche del TIA, perché anche quello è un problema. Allora, vediamo un attimino l'ictus, dottoressa, cos'è e quali sono le cause? Sì. Allora, intanto per ictus si intende qualsiasi segno o sintomo di disfunzione di una determinata area cerebrale dovuta a un insufficiente apporto di nutrienti per carenza di flusso di sangue che dura, questo disturbo neurologico, più di 24 ore. Se lo stesso disturbo neurologico dura meno di 24 ore, allora parliamo di TIA o di attacco ischemico transitorio. Per quanto riguarda l'ictus, noi intendiamo per ictus sia le patologie neurologiche dovute a carenza di flusso, sia per un'ischemia cerebrale che per una emorragia cerebrale. Nel 15% dei casi gli ictus sono dovuti a emorragie, cioè a rottura di un vaso, e nel circa 5% dei casi sono dovuti a un'emorragia particolare, cioè l'emorragia subarachnoidea, che è dovuta di solito alla rottura di una piccola dilatazione del vaso, il cosiddetto aneurisma. Ecco. Colpisce sia uomini che donne, sia i giovani che gli anziani, perché quello che rimane perplesso è a volte la giovane età. Certo, allora l'ictus sì, è una patologia che colpisce fin dalla giovane età, abbiamo degli ictus anche in età pediatrica, però è una patologia che aumenta con l'età, soprattutto sopra i 65 anni e in particolare dopo gli 80 anni. Sono colpiti preferibilmente i maschi, con una piccola differenza per l'emorragia subarachnoidea che colpisce prevalentemente le donne e spesso in giovane età. Ecco, ci sono delle terapie che sono ben stabilite, con risultati buoni? Sì, ci sono numerose terapie per l'ictus di tipo ischemico, per l'ictus di tipo emorragico viene drenata l'emorragia dal neurochirurgo, oppure si fa una terapia di supporto con antipertensivi, antiepilettici, tutta una serie di terapie molto particolari. Quello che a noi preme, che riveste particolare importanza, è la terapia in acuto che può essere fatta nell'ictus ischemico, purché il paziente arrivi in ospedale entro le 3 ore dall'insorgenza dei sintomi. Ecco, delle terapie, un attimino, ne parliamo di più la settimana prossima. L'unica cosa prima di finire questa puntata era questo, poiché si può parlare di piccoli vasi che si rompono. E quindi anche di problemi congeniti. Possiamo avere anche bambini che hanno questo problema? Assolutamente sì, l'ictus colpisce anche i bambini in giovanissima età. Ci sono numerose patologie dei vasi, quindi di tipo congenito, di tipo ereditario, che causano ictus nei bambini. Perfetto, allora ringraziamo la dottoressa. La settimana prossima, fra 2 settimane, quando avremo ospite, parleremo un attimino dei fattori di rischio della prevenzione primaria e secondaria, come sempre per quanto riguarda la prevenzione. Bene, ci vediamo fra una settimana.